alla natura. Vita. Agli animali. Vita. All'uomo. Eccoti al fine, piccola monade. Mi aspettavi, perché? Lo saprai. Ora pensa a crescere. Mamma. Mostrarti qualcosa. Natura come vita. Natura come amore. Natura come ordine. Natura come colore. Natura, terribile natura, come fatica, come paura. Natura, spontanea natura come speranza di un mondo migliore. Ho visto, ma che vuol dire? Niente, se non capisci. Beh, spiega. Non serve. Capirai quando sarai più grande. Grande? Aspetta. Ma sono grande. Non ancora. Aspetta. Ma allora, fino a quando? Ora. Amici! Amico. Amica. Io. Libero. Io sono. Potente. Io sapiente. Credi veramente di sapere tutto, anche questo? La lotta diventerà sempre più dura nei prossimi anni. Dovete prepararvi ad ogni rinuncia, ad ogni sacrificio. E dovete istruirvi e ancora istruirvi, perché ci sarà bisogno di tutta la vostra intelligenza. Ho capito. Voglio provare. È giusto. Che mi importa di loro? Via, via, lontano, nella solitudine. Non farlo, rimani. Hai giocato abbastanza. Forza, dai. La richiameremo noi alla fine del mese. Passa. Ripassi, ora non prendiamo, ci sentiamo. Assunto. Presto, più presto. Ma come? Occorre per il sari mari, perché di sari mari fuori, e ne mi ricorre per il sari, per il muore, per il sari. Ma chi sono? Che faccio? Sei diventato uomo. Vivi la vita che hai scelto. Ma non mi piace. Non è bella. Perché la sua bellezza tu la trascuri. Guarda. Natura, ricchezza spontanea. Natura.
Sapore, colore. Natura, istinto di vita sempre sconfitto e sempre ribelle. Nel tuo ordine imprescindibile, l'uomo non sa fare esperienza. L'uomo non trae conseguenza. L'uomo vive, consuma. L'uomo tradisce la sua coerenza. Poi, ogni tanto, qualcuno capisce. Dimmi, ci sei anche tu tra questi? Io osservo le leggi. Queste leggi? Ogni cittadino ha il dovere di svolgere un'attività che concorra al progresso materiale e spirituale della società. Aspetta, aspetta. Forse mi sembra di cominciare a capire. Hoc erat in votis, modus agri non ita magis. In fondo, desideravo solo questo. Un pezzetto di terra con l'orto e la sorgente vicino a casa e un poco di verde intorno. Volevi dire che era tutto sbagliato, non è vero? Voglio dire che era tutto deformato. Mi sembra lo stesso. Ma allora, come devo regolarmi? Non l'hai capito? Segui la natura. D'accordo, ma come? Lasciati andare con la tua stagione, così. Eccoti stagione matura che affievolisci i toni. Stagione di riflessione, di pioggerellina, di suoni di corno, stagione di meditazione. Il verde incupisce nel rosso, il rosso si fa marrone. La vita che ieri correva cammina, gustando il suo intero sapore. Stagione d'attesa, ci siamo. Ora gode chi ha fatto provviste nel tempo migliore. Hai visto? Vuoi dire che sono arrivato anch'io? Anche tu, certo. Preparati, uomo. Preparati ora. Se non ti sei preparato ancora. Quello che hai detto è fatto. Consolati, a qualcuno è giovato. Sopporta, uomo, ma senza rassegnazione. Così si costruisce la nuova generazione. Riposa, uomo. La tua parte l'hai fatta. Quello che tu avrai dato, devi sperare, uomo, che non venga sprecato. Se tu m'eri vicina. Ci sono sempre stata, allora come ora. E io non ti vedevo. Vieni adesso. Dammi la mano. Andiamo.
fiato natura, tu tanto spremuta, tu vita, riposa. È giunto quel tempo inevitabile che è lecito perdonare, senza guardare indietro, senza volere sapere. Ma sì, dormi anche tu, uomo, riposa anche tu. Chissà se c'è prova d'appello, che importa. Tu vita domani ritorna e riproponi il tuo tema. Ma dimmi un'ultima cosa, chi sei? Io? Nessuno che tu non conosca, nulla che tu già non sia. Ma come ti chiami? Amore, amore. Amore, amore. Ma che ne sai tu? Figlio, tu sei un'ameba. Il tuo tempo è breve. Ma io faccio, io controllo, io... Io vivo. Io vivo. Cos'è? Un'accusa? Eh? Come vuoi che faccia, allora? Io sono tanti! Dovevo... Mi ci voleva... Una
una scienza di dosi, di vasi, di pesi, di stasi. Eresia! No scienza! Eresia! No scienza! Stregoneria! Ma trasformare il piombo in oro. Parliamo. Ecco, eccellenza. Infinite trasformazioni. Materia. Sostanza. Energia. Ah, entropia. Già. Una scienza di dosi, di vasi, di pesi, di stasi. I tuoi problemi sono piccoli. Non ti lasci scorrere. Alza gli occhi e dimentica le mani. Senti, stronza, lo sai che per ogni volta che sconinzoli la tua coda di merda, io cresco di 1 milione di individui? Torre di Babele. Anche aspettando a lungo, arricchendo, Basta bandire, parrocchino! Cantando, contando, ciarlando con un cielo. Dovunque diciamo, siamo, doniamo, destiniamo, destini diversi, distanti da ogni linguaggio. Sostantivo maschile, il potere che ha il solo uomo di esprimere pensieri. Torre di Babele. Torre di Babele. Torre di Babele. Torre di Babele. Pronto? Parli più forte, non la sento. L'amo. Esca. Segnali. Parole. Linguaggio. Partecipazione. Un istante qualunque, uno scarabeo qualunque aveva il suo proprio fiore. Un uccello, il suo proprio nido. Ogni animale, il suo proprio spazio. E tu? Devo fare qualche calcolo. Nulla dal niente, una mano unica all'uno, poi due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove. Potenza negativa e positiva. Ma questa era la somma del sapere in tempi remoti e da allora fino ai giorni nostri. Datemi un punto d'appoggio. Seno, coseno, tangente. Cotangente. Talete. Anasim. X. E vi solleverò il mondo.
Mercatore! Immerso in un liquido, riceve una spinta dal basso verso l'alto, pari al volume di liquido spostato. Posso darti un'idea. Il fuoco consuma, riduce, costringe, risolve. Costanzo, Manciù, Carmela, David, Matissier, Gavronsky, Aloha. Non dire più io. Noi. Non contrare più io. Insieme. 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 Insieme nel mondo. La vispa Teresa via tra le erbette, al volo sorpresa, gentil farfalletta. Professione? Uomo. L'uomo aveva un ambiente meraviglioso nel quale vivere. Uno stregone gli disse che quel mondo meraviglioso non gli apparteneva. Così l'uomo cominciò a lavorare per comperarlo.